I concorrenti di galoppo prima Cat Paul sì, vediamo anche se c'è intralcio per quelli dietro, sbagliato prima donna ZS, c'è lotta per il comando, dal largo Paloma Bypass che va in lotta con Pato F, Paloma sfonda 14,4, a tabellone anche Pensiero Adri, questo per quello che riguarda le squalifiche decretate dalla giuria. Questi erano i concorrenti più giocati, sono i tre che sono staccati sul quarto iniziale in 27,9, Paloma Bypass, Pato F e Poliedrico in terza posizione, poi passa da qualche lunghezza che cerca di riportare sotto il gruppo con in quinta posizione Power Trio, rallenta ma non troppo, Tello Zorzetto, comunque 43 di trazione, viene via Perry Wise, lo segue Parodia Ovi, due dei protagonisti che arrivano sulla testa della corsa. Perry Wise va in azione di sfondamento all'attacco di Paloma Bypass che però reagisce, a tabellone anche Power Trio che ha avuto un'incertezza a finire addirittura di qua. Il duello che continua con un quarto in 31,6, ma c'è di nuovo scatto di fronte. Perry Wise mette sotto pressione Paloma Bypass, i due seguiti da Pato F e da Poliedrica, poi intanto il chilometro in 16 scarsi, insiste Alessandro Fogliata con il suo Perry Wise all'attacco di Paloma Bypass che però vende cara la pelle, i due sono abbastanza provati all'inizio della curva conclusiva, riaccostati da Pato F che gradualmente anticipa Poliedrica mandandolo in mezzo alla pista, sono in 4 a lottare, 39 la pressione, intanto sbaglia e finisce fuori gara anche Parodia Ovia, ha scuvato larghissima Poliedrica perdendo molte lunghezze, di fatto è ancora in vantaggio Paloma Bypass, si è piantato Pato F, finisce bene Poliedrica nel tratto ultimo, Poliedrica che viene a vincere molto chiaramente su Paloma Bypass, mentre